mi sono chiesto perché questo titolo, perché parole, geografia e parole, cosa vuol dire lavoro in ricerca di impresa, cosa sta accadendo all'interno delle imprese, cosa si vede dentro le imprese e dove sono queste fonti di lavori in ricerca di imprese, perché a noi sembra stato contrario. Il vantaggio di farsi le domande da solo e di darsi le risposte è che ci si dice ho ragione. Quindi ero contento delle domande che mi sono fatte. Spero che in parte anche voi possiate provare questa sensazione. Allora cominciamo. Quali geografie e quali parole? Come avete visto ho cercato anche di template che riprende i colori, le immagini e il logo del partito. Allora quale geografia? La geografia è questa, nel nord Italia, il Veneto, che anche dal punto di vista dell'intensità della luce ci dice gerarchicamente come dovrebbe essere organizzato, e anche il lago di Carezza, prima e dopo Baia, e anche Electrolux, che hanno annunciato dei tagli, e anche Intel che sembra venire. O da voi a Monte o da noi. Bene, tutto questo, quali indicazioni per la politica dei territori? Tutte queste cose ci aiuta a dire queste parole e queste geografie. Beh, uno, il fatto che siamo un territorio interconnesso e quindi che la collaborazione è necessaria, ancorché non sufficiente per qualsiasi politica che possa avere, che possa incidere. È un territorio fragile, è un territorio potenzialmente attrattivo, ma che può scontare alcune difficoltà istituzionali che poi portano l'impresa ad abbandonare il territorio stesso. Quindi se io fossi un politico, porterei a casa da queste indicazioni esattamente queste, scusate, da queste parole e da queste geografie queste indicazioni gestionali. Cosa vuol dire lavoro in cerca di impresa? Lavoro in cerca di impresa è me lo sono inventato io per scimmiottare Fabrizio Varca, che nel 94 scrisse un libro che mi ha cambiato la vita, lavori imprese in cerca di padrone. In questo, guardate me, non in questo libro Varca diceva che nelle imprese il potere dovrebbe stare nelle mani di chi sa, di chi ha le competenze critiche e che una buona società, una società giusta, dovrebbe creare i meccanismi per portare i capitali nelle mani di chi ha le idee, di chi si merita di guidare l'impresa. Ecco, a me pare che in tutti questi anni, dal 94 in avanti, abbiamo clamorosamente fallito su tutto questo, anche come partito progressista, perché la capacità di portare i capitali nelle mani di chi ha le idee si è limitata alle imprese di nuova costituzione, alle start-up. E cioè noi abbiamo fatto la figura degli storti. Quando il saggio indica la luna, ci siamo limitati a guardare il dito e a portare i capitali soltanto nelle mani dei più giovani, che è anche giusto, ma ci siamo dimenticati di tutta questa gente qui. Questi sono i risultati di una ricerca fatta per Confartigianato a Padova e a Vicenza, che dimostra che c'è questa grande maggioranza delle imprese artigianali, okay, che potrebbe rischiare di chiudere per mancanza di persone in grado di sostituire i fondatori o le fondatrici di queste imprese. E allora, caro onorevole Martella, un partito progressista dovrebbe chiedersi come fare in modo che le persone che lì dentro lavorano, che sono proprio dipendenti per tutta la vita, che hanno competenze per gestire una termoidraulica piuttosto che un elettricista, possano comprarsi la proprietà di quella impresa. Quindi l'impresa in cerca di padrone tecnicamente vuol dire questo. Allora, quali implicazioni gestionali da questa azione? Beh, politiche per le piccole imprese, per la generazione di mezzo, i cinquantenni, 45 anni, cinquantenni, che se il proprietario o la proprietaria dell'azienda chiude si trovano per strada e non trovano più lavoro, che vengono messi nelle condizioni cooperative o proprietà di prendersi queste imprese, finanza non solo per le start-up e appunto finanza che porti i capitali nelle mani di chissà, che è una cosa autenticamente progressista e democratica. Tutto il resto sono chiacchiere. Veniamo al lavoro, vi dicevo, lavori di ricerca di imprese. Quali sono i lavori di ricerca di imprese? I lavori di ricerca di imprese sono quelli delle persone che sono interessate non solo a un lavoro ma a un buon lavoro, che non sono interessate solo ed esclusivamente a salario, orario e produttività, ma anche alla formazione, all'occupabilità, persone che hanno capito che sono tante, che hanno capito che
La vera assicurazione sulla vita è avere un'azienda che investe, che ti mette nelle condizioni di fare formazioni, ed aziende e lavori, scusate, persone che pensano che gli stereotipi legati al colore, legati all'orientamento sessuale, legati a qualsiasi altra discriminazione siano concetti vecchi. I lavori in cerca di imprese sono esattamente questi. Non necessariamente sono lavori di persone skillate, sono lavori che potrebbero essere anche esercitati dalle flotte di migranti che avremo, che ci sono già, che arriveranno nel nostro paese, che dobbiamo in qualche modo intercettare e portare dentro le nostre imprese. I lavori in cerca di imprese sono sostanzialmente, anche qua un partito progressista deve fare la sua parte, dovrebbe fare in modo che tutte le persone che sono un numero crescente, che pensano che il lavoro ha delle caratteristiche che vi ho prima evocato, siano accompagnati in una giusta transizione, che è un concetto europeo, che richiama il concetto anche di giustizia, siano accompagnati a trovare le imprese che hanno queste caratteristiche. Chiaro? E un partito progressista non può più avere mio papà, operaio dell'Electrolux, immortalato mentre esce dai cancelli della fabbrica. Non è più mio papà il riferimento per un partito progressista. Non è più mio papà. Non è più mio papà, ma è un insieme di persone, come vi dicevo prima, che hanno le caratteristiche che cercano i lavori, non necessariamente lavori molto qualificati, anche lavori di base, ma con le esigenze di cui vi parlavo prima. Il partito progressista deve farsi carico di rappresentare quelle persone che sono persone che vanno in cerca di imprese capaci di soddisfare questi bisogni. Secondo aspetto, cosa sta succedendo al lavoro? Cosa sta succedendo al lavoro? Questi lavori in cerca di imprese, al di là delle caratteristiche di cui vi ho parlato poco fa, cosa hanno di particolare? Il lavoro a partire dal 2011 con la trasformazione digitale è stato investito di un grande cambiamento, di una necessità di adattare le competenze, il saper fare, trasformando il saper fare, diciamo, analogico in saper fare di natura digitale, e questo per le persone di una certa età implica una doppia fatica: la fatica di disimparare metodi consolidati di lavoro e la fatica di imparare metodi nuovi. Potranno fare da solo queste cose? La risposta secondo me è no. Può un partito progressista non farsi carico di supportare queste persone che una volta chiamavamo CPUT e che oggi non sappiamo neanche come si chiamano? Secondo me la risposta è no, non può permetterselo. Poi nel 2015 ci ha pensato l'ONU con i 17 obiettivi di sviluppo sostenibile a caricare di ulteriori fabbisogni e di ulteriori cambiamenti, di ulteriori fabbisogni di formazione il lavoro, perché operare in un contesto ad elevata sostenibilità implica ancora una volta avere delle competenze, delle conoscenze, degli orientamenti cognitivi e dei comportamenti adeguati, e dovrebbe essere impostate anche con il supporto del Partito Progressista, capace di accompagnare milioni di lavoratori e di lavoratrici a impostare questi cambiamenti. Poi nel 2020, no? Tutto il tema del Covid con le conseguenze dello smart working e con altre implicazioni. Sul lavoro, mai una gioia sul lavoro, mai una gioia. Per questi lavoratori e le lavoratrici non possono essere e un partito progressista non può non farsi carico di queste transizioni, come le ha chiamate Paolo Costa, perché se no succedono i fenomeni come le grandi dimissioni, succedono i fenomeni come il grande ripensamento che era richiesta da parte dei lavoratori e delle lavoratrici di un senso, di un significato del lavoro. Quello che è difficile negli studi di organizzazione aziendale di cui mi occupo io si chiama purpose driven organization. Imprese che hanno un purpose, che hanno uno scopo, e che in quanto tali, al di là di orario, salario, performance, offrono delle prospettive di lavoro più qualificate, anche nei lavori più semplici, se volete, delle persone non skillate. Chiaro? Bene, e poi c'è il silenzioso abbandono, il white quitting.
il fenomeno più recente. Tutti i fenomeni, come vedete, che riguardano il lavoro. Dalla tecnologia alla sostenibilità, al Covid, a tutta una serie di altre esigenze, tutte caricate sulle spalle dei lavoratori e delle lavoratrici. Io sto facendo delle iniziative col sindacato dei metalmeccanici, ad esempio, per fare la formazione plug and play per gli operai e le operaie che stanno in fabbrica, perché non possono essere abbandonati rispetto a queste cose. Sì o no? La risposta è sì. Non possono essere abbandonati. Bene, detto tutto ciò, i minuti. Detto tutto ciò, poi tutto il contesto macroeconomico ce ne ha già parlato stamattina con Anastasia, giusto? Quindi non vado a rievocare le cose che Bruno sa dire meglio di me. Ecco, la cosa che aggiungo è che tutti questi cambiamenti danno vita a quel fenomeno che è chiamato lavoro ibrido. Ve lo andate a studiare, una cosa relativamente semplice, si trovano un sacco di cose. La cosa che mi interessa mostrarvi sono i risultati di un paio di ricerche. Linea rossa indica, allora, qua siamo andati a parlare con i lavoratori e le lavoratrici, non le chiamate Cristoforetti, non le chiamate Cristoforetti, gli operai, le operaie, ok, commessi, commesse, no? La gente che poi fa i voti tra le altre cose. La linea e siamo andati a chiedere, ma tu, quando lavori, in che tipo di attività sei impiegato o impiegata? Cosa ti chiedono di saper fare quando lavori? La linea rossa è quello che chiedono le aziende alle persone laureate. La linea nera è quello che le aziende chiedono alla persona che ha il diploma inferiore. Scusate. Superiore, sì, o titolo inferiore. Cosa vuol dire? È la polarizzazione del mercato del lavoro. Vuol dire che le persone che non hanno un titolo di studio adeguato o percepito come tale sono tagliate fuori da tutti i lavori che hanno un maggior contenuto di digitalizzazione e sostenibilità, che in italiano vuol dire che non appena l'intelligenza artificiale sostituirà quell'attività, quelle persone saranno frotte di persone a casa e senza lavoro con maggiori difficoltà di essere reimmesse nel ciclo professionale. Può un partito progressista non esprimere una progettualità rispetto a queste cose? La risposta è no. Ma la stessa cosa poi c'è con gli under 40 o gli over 40. Stessa storia. Sei over 40, sei percepito come inadatto o come inadatto. Giusto o sbagliato, non ha importanza. Se ne paghi le cose mezze, meglio che qualcuno la pensi per me. Implicazioni gestionali. Si dovrebbero fare politiche di formazione, un partito dovrebbe fare nei territori casa per casa, supermercato per supermercato, parrocchia per parrocchia, tutto quello che volete per aiutare milioni di persone ad acquisire le competenze sulla digitali e sostenibili di base per non essere espulsi dal mercato del lavoro. Io, da elettore progressista, mi aspetterei che il mio partito mi stia vicino. E se non lo fa un partito progressista, chi lo deve fare? O si fa la norma, la policy, le leggi affinché questo succeda. Supportare la generazione di mezzo, che era mia, di 50 anni, e definire una strategia anticipatoria sulla formazione tecnica superiore. Qui abbiamo Gigi Copiello che pensa cosa vuol dire tutto questo. Chiaro? Cosa sta succedendo dentro le imprese? Cosa sta succedendo dentro le imprese? Questi sono dei rivetti. Ora, emozionarsi di fronte a un rivetto è impossibile. Se vi succede c'è un problema. E il problema non è il rivetto. Questi rivetti fatti in una fabbrica di Fontaniva, una fabbrica 4.0, dove sono gli operai 4.0, nessun laureato. Questa è un'azienda che è riuscita a fare gli operai 4.0 e le operaie 4.0, prendendo le persone unskilled, okay? Dotandole delle competenze digitali di base per fare una fabbrica 4.0. E non stiamo parlando di un iPhone, ma stiamo parlando di una cosa a contenuto relativamente basso di tecnologia. Può un partito democratico non andare a parlare, un partito progressista non andare a parlare con imprese di questo tipo? La risposta è no, bisogna andarci a parlare.
Poi c'è il primo tema, quindi il tema della trasformazione delle imprese e in questo caso la criticità e la polarizzazione. Questa è un'impresa che c'è riuscita, c'è da capire quante imprese invece non riescono a recuperare, a portare maestranze relativamente poco qualificate dal punto di vista del titolo di studio ad assumere competenze tali da permettere all'impresa di essere competitiva senza cambiare maestranze. Senza cambiare? Maestranze, cioè senza licenziare nessuno in italiano, ok? E lasciare la strada e prendere quelli più schizzati. Poi c'è il tema della, questo è l'omino egiziano che stava cercando di liberare la nave che si era incagliata. Questo è il secondo grande fenomeno che sta succedendo nelle imprese, è la scelta di localizzazione e il tema già citato in parte del reshoring. La cosa che ci interessa rispetto al reshoring non è dire se sia giusto o sia sbagliato, io sono sempre uno di voi. Quello che mi porto a casa di queste cose è che dovrei sforzarmi di capire la reale praticabilità di fenomeni come lo smart shoring, il next shoring, chiamano anche friend shoring. Cosa vuol dire nel mio territorio, per la mia zona industriale, per la mia zona artigianale, per lo sviluppo locale, avere o non avere il ritorno di certe imprese, oltre alle infrastrutture di cui ci ha parlato Paolo Costa. Quali altre politiche servono per attirare le imprese e portare i loro investimenti in alcuni contesti piuttosto che altri, visto che questi fenomeni impongono necessariamente alle imprese di rivedere le loro strategie di localizzazione? Il terzo tema che sta succedendo dentro le imprese è il tema della sostenibilità. Nemo, non rappresentativo, penso di Nemo che è rappresentativo. Ecco, qui non c'è tanto da dire, o comunque non c'è tanto da aggiungere, vi suggerirei soltanto di leggere il libro tradotto da Ediciclo Portogruaro, dalla famiglia di Bruno Anastasia, parla del caso Patagonia e può aiutare qualsiasi amministratore e amministratrice a capire in che modo si può fare la sostenibilità e quindi avere argomentazioni anche per lavorare o percorsi insieme alle imprese. Minuto 2, l'ultima cosa che faccio è tutto qui. Quello che sta succedendo all'interno dell'impresa è tutto qui, la risposta è no, c'è anche dell'altro. Ed è il terribile triennio 2018-2020, dove sono successe tre cose. È successo Vaia, giusto? È successo il Covid e la propaganda. Sapete cosa è successo nel sistema socio-economico? Che nonostante tutto questo, le imprese con almeno 1 milione di euro di fatturato, quindi non quelle piccolissime, hanno tra il 2018 e tra il bilancio 2019 e 2021, cioè nel pieno di questi tre shock, sono comunque cresciute anche al netto dell'inflazione. Chiaro? Quindi abbiamo un sistema socio-economico che ha saputo reagire e dal quale noi potremmo andare a imparare cosa vuol dire essere resilienti e magari capire in che modo la resilienza che molte imprese hanno saputo praticare la possiamo portare dentro la politica, dentro le istituzioni, dentro gli interventi a livello locale. Vi lascio sullo sfondo un'altra roba da studiare, la trovate nelle slide. Ho finito, l'ultima cosa che vi dico è che volevo sollecitare le fronte di lavoratori, non sono le fronte di lavoratori che vanno in certi imprese, giusto? Certo, ormai, decreto. Non vediamo le fronte perché sono tutte andate via. Le persone che non trovano i lavori che pensano di meritarsi se ne vanno e fanno bene, giusto? Ora, di fronte a questa fuga, cosa possiamo fare noi? Nulla. Dovremmo fare qualcosa? Nulla. Dovremmo solo, per ognuno delle nostre persone che se ne vanno all'estero, trovare un'altra persona che dall'estero, con più o meno lo stesso profilo, venga nelle nostre imprese a lavorare. E quindi un buon partito progressista, come lo è il Partito Democratico, dovrebbe anche aiutare la narrazione a cambiare il testo della narrazione da fuga a circolazione del capitale umano, in maniera tale da evitare che si continui a parlare di quello che
Non succede, cioè che le persone non vanno a lavorare nelle nostre imprese e si porti invece l'attenzione sulle condizioni per rendere i nostri territori e le nostre imprese sufficientemente attrattive. Se questo non lo faremo, non riusciremo ad intercettare i flussi di capitale umano che invaderanno il mondo e che stanno già invadendo il mondo, a prescindere dal Mediterraneo, ma anche per altre ragioni che troverete poi adeguatamente descritte nel resto delle